Pure se ce lo so che sei bigotta Mi so preso per te una bella gotta Acqua! Allora, che ne pensi dei nuovi testi, ti piacciono? Gli ho letti, ho qualche idea che se ti va e se non ti agiti ci lavoriamo 12-4 prima Questa è la famiglia partiti Siamo verdi così